tutti ragazzi e ragazze, scusatemi che la telecamera oggi proprio non vuole stare in piedi. Allora ragazzi, vi ricordate prima che avevo 9 squishy? Ora ne ho circa 20, perché ho conosciuto un cinese, perché da giocare non comprateci più, comprate cinesi perché è sempre la stessa cosa, soltanto vi fanno pagare tipo 5 euro in meno, perché da giocare costano 5 euro uno squishy, dai cinesi 1 euro, quindi serve niente. Allora, ho due scatole, questa qui che è pienissima e questa qui che è un pochino più piccina. Ci sono. Ok, incominciamo da quella piccina che c'è scritto tulipani, però vabbè, poi ci scriverò squishy. Ok, allora vi dirò anche il prezzo, dove l'ho comprati, quanto e come profumano. Allora, puzza un pochetto, questa qui che è rosa con questi zuccherini che li perde un chiunque da 2 anni fa. E queste decorazioni qua, oddio, come cavolo ha fatto? Ok, scusate. E queste decorazioni non la squiscio molto perché perdono zuccherini, come ho detto. Poi ne ho un'altra uguale, ma è marrone. Ah, comprata dal cinese, appunto oggi, visto il marino. Una persona che sta facendo da un'ora, un attimo che è un mio amico che mi sta scrivendo ora, dopo che 5 giorni fa gli ho scritto. E gli ho scritto ciao, come va? Lui dopo 5 giorni mi risponde con questo qui, che è una turchina, con queste qui, che è bellissima. Ok. Ah, oddio, mi dimentico. Allora, queste due le ho comprate oggi, 1,50 euro l'uno, prese dal cinese, e puzzano. Questa ciambellina qui preso dal Zagorà a 3 euro, come ben vedete. Il profumo di vaniglia questo ma di un modo spettacolare, però cioè, guardate come sta così. Vabbè, ora la sistemerò. Ok, proprio dietro invece la scatola, quindi io poi questo piccolo ban, questo qua l'ho pagato, se l'ho detto, questo piccolo ban ho pagato 1 euro dal cinese. L'avevo visto da Giacorà a 3 euro, è sempre uguale, però basta che li paga 1 euro. E puzza un pochino, perché è arancione. Allora, vedete che esco proprio qui. Poi questo qui è un altro piccolo ban, ho pagato 1 euro. E puzza. Ora l'altra scatola, questa qui. Ok, già sommersa di squishy, guardate. Sommersa, no, vabbè, non è un termine, proprio sommersa. Allora, oddio, come al solito mio, la telecamera è giù. Allora, questa qui che è una tortina, che è veramente morbidissima. Profuma poco, è giusto la grassa. Mi sta mandando 1 milione, un triliardo. Mi sta mandando un messaggio. Comunque, se vedrete, oddio no, avete visto? Oddio, un attimo. Ok, mi ha scritto una cosa, non potevo farlo vedere. Questo qui, con la calamite. Fino ad ora sono tutti calamite. 1,50 € alla cinese. Poi, la maggior parte è da Giacorà però. Questo qui, che è un dolcettino, pagato 1,50 € al cinese. E puzza tantissimo. Allora, poi questo gelatino, questi due gelatini un attimo. Vabbè, faccio le prime cose. Che è un conetto proprio pagato 1,50 € dal cinese e profuma tantissimo di tipo di cocco e di mango messi insieme. Ok, poi questo qui che c'è il stesso gusto, vedete? Che è un ghiacciolino proprio morbido, pagato, questo qua 1,50 € dal cinese, profuma 1,50 € dal cinese. Allora, questo qua non li voglio far tirare fuori. 3 euro da Giacorà e puzzano. 3 euro da Giacorà e puzza. Ok, già ora sto diventando un pochino sommersa. Ma ancora un pochetto. Poi questo qui, che è Jumbo. Guardate, tutta la mano. Puzza. Questa faccina era un hamburger. Poi dio questo qui. È lo squishy più morbido che ho.
Ok, tutto. Ho pagato 7 euro e 7 euro. Come al solito suo. Fabio fa tutto questo. Questa tortina comprata oggi, 1,50 euro dal cinese. È profumato tipo di caramella, troppo buono. Ora sono tutti su Giagorà, quindi vedete me lo dico. 2 euro. 2 euro. In questa bustina, che è piena di brillantini dentro, il piccolo Jumbo Panda. Il piccolo panda o Jumbo Panda, non so, scrivetelo nei commenti. Entra. Poi questo qui, che è un gattino che mi si è rovinato la faccina ed è crepato. Però vabbè, l'ho preso anche la sua età. Qui 2 euro. No, comunque sono 2 euro, L'ultimo con My Melody, una tanto morbido. E sono finiti. Va bene, vi dico le mie condizioni. Qui era la scatola dove mi appoggiavo, cioè praticamente era qui. Guardate le mie condizioni. Così tutto il tempo. Vedete se c'è con la telecamera interna, ecco. Cioè, in quella scatola qui, verde, questa qui, verde, c'era appoggiato io. Va bene ragazzi, allora vi prego, andate a visitare Virginia Passa, Marica Tofani, e mettetemi un grande pollice in su a me e a tutte le mie amiche che vi ho salutato. Vi prego, Marica Tofani è bravissima, anche Virginia Passa che parla un pochino. Va bene? Ok. Allora, va bene, andatevi a iscrivetevi al mio canale perché non ho iscritti, ho nemmeno uno, però ho tante visualizzazioni. Quindi io e i miei squishy vi diciamo ciao!